Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con il grande robot dell'animazione giapponese, il Mazinga Z, da un'idea di Go Nagai, edizione Hachette, uscita numero 27, questo splendido robot, un'opera d'arte su tutti i punti di vista, sia sulla struttura interna, sia esteticamente, sia per la scelta corretta dei colori, non soltanto come tonalità ma come intensità, bellissima, con tutto il centro ricerche fotoatomiche, dove al punto più alto avremo 90 cm e il solo Mazinga Z è alto 75 cm. Bellissimo ragazzi, meraviglioso. Per chi volesse dare lettura e visione dell'interno del fascicolo potrà avvalersi del video unboxing dove ho dedicato più tempo proprio per questa ragione. Saluto tutti i miei iscritti, tutte le persone che mi visualizzano, grazie ragazzi, grazie di cuore di seguirmi e di continuare a dar vita al canale. Mi raccomando, non perdete questa buona abitudine, che spero che non sia un'abitudine ma un qualcosa che vi porti a guardarmi perché avete il piacere di passare qualche minuto, un po' più di qualche minuto con Michele. Ringrazio quindi tutte le persone, anche quelle che mi visualizzano ovviamente e non si iscrivono, però mi permetto di dirvi, a voi che non vi iscrivete, sempre che ne abbiate il piacere, di iscrivervi al canale, attivare la campanella, sarete così aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Date anche un'occhiata alla playlist dove potrete trovare altri modelli e non soltanto di robot. E infine, se ci fosse qualcuno interessato al montaggio del proprio modello, mi contatti privatamente, grazie. Saluto Riccardo, il quale mi ha commissionato la revisione completa del suo Iron Man e presto verrà a riprenderselo. Ciao Riccardo e grazie. All'interno troviamo l'altra metà dell'avambraccio che ho già controllato ed è perfetta, la base del polso, stiamo lavorando sulla seconda parte dell'avambraccio destro, i due alloggi dei magneti, questo anche in policarbonato come anche questo, e questo che è lo snodo sferico del polso. I due magneti, due bulloni con due rondelle, quelle che non permettono alla vite di potersi svitare, se non siete voi a volerlo, e abbiamo tre serie di viti, due sacchetti, dove abbiamo la prima serie, questa, che è più lunga, e qua abbiamo due serie di viti. Non vi potete sbagliare perché ci sono quelle con il collarino, ve le faccio vedere, comunque sono queste che abbiamo anche trovato nel numero 26, eccole qui, e queste servono poi per fissare i magneti. Sì, queste servono per fissare poi questi che tengono all'interno, trattengono all'interno i magneti. E poi abbiamo quelle medie che serviranno per chiudere l'avambraccio con l'altra metà, che sono quelle che non hanno il collarino. Queste. Queste servono per tenere i magneti e queste per chiudere l'avambraccio. Bene.
Fate già così, almeno ve le conservate bene. Questa è data in più. Dieci minuti per mettere un dado su una vite. Buono. Bene. Andiamo avanti. Prima cosa, inserisco la mia rondella nella vite più lunga. Metto il dado nella sua sede dedicata e avvito. Non deve ballare. Quando è completamente fermo, basta così. Ok. Prendiamo i due bagneti. Con la lettera S rivolta verso di voi. Non ha alcuna importanza se lo metterete così o così. Quello che conta è che possiate leggere la lettera S. Così. Inserisco la vite all'interno. E avvito. Vi ricordo che mi sono creato anche questi due filetti. Ripeto la stessa operazione dall'altra parte. Ricordatevi che ci vanno le viti che hanno il collarino dietro. Perfetto. Adesso vediamo se inserendo questo all'interno e chiudendolo con l'altro guscio di sopra, anche questo balla, e dovrò andare a fare la modifica che ho fatto nel video straordinario. Non importa, lo potrete mettere sia in questo modo che in questo modo. Quello che conta è che questo segmento corrisponda con questo pezzo di ferro che vedete qui, che interrompe la linea, o meglio il semicerchio.
stesso problema. Bene, guaina termoretrattile, termoretraibile. Prima ho usato un termine nei video precedenti, termoestinguente, e un mio amico Alessandro, che saluto, ciao Alessandro, mi ha fatto giustamente notare, dice: ma Michele, termoestinguente vuol dire che si spegne da solo. E in effetti non era un termine corretto, io lo ringrazio, grazie Alessandro. Termoretraibile, vediamo un po'. Se non si spezza subito. Ok, questa va anche bene. Una. Oggi non si vuole fare, non ci sono problemi. Io capirete anche da voi che potevo prepararmele subito, ma ho voluto farvi nuovamente vedere, per chi si fosse perso il video straordinario, come potete fare se non avete qualcosa di più opportuno. Non è l'unica cosa che potete usare, qualsiasi cosa che vi crei il giusto spessore va bene. Ecco, io direi che questa volta ci sono riuscito. Dovete tenerla così, lei si raffredda, così non torna più all'origine. Queste guaine sono usate per inserire all'interno poi i fili, li scaldate e li tengono perfettamente in ordine. Andrò a metterne 4 pezzi, quindi faccio così. E così. Bene, se sono troppi ne leverò qualcuno. Proviamo ad andare a vedere il primo. Ovviamente non mi deve lasciare lo spessore. Proviamo a vedere senza uno cosa succede. Queste sono le prove che dovete fare. Ripeto, il mio video sarà più lungo del solito. Avrei potuto farlo molto più breve preparandomi tutto, ma non voglio. Voglio che voi vediate quello che faccio. Quindi qui non va bene. Vedete, è così che poi deve rimanere alla fine, anche col gommino. Quindi secondo me la parte dove io posso andarla a mettere è qua sotto. A questo punto me ne bastano 2 pezzettini. Vediamo se ho considerato bene.
altrimenti faccio altre prove, non ci sono problemi, finché raggiungo lo scopo. Così andrebbe molto bene. A questo punto provo a spostarmi un po'. Non sono soddisfatto ancora, si vede. Abbiate pazienza. Ma sono le prove che dovrete fare anche voi. Eccolo, così mi piace, è perfetto, guardate. Questa è la posizione giusta. Vediamo se è il caso di metterlo anche dall'altra parte o bastano già quei due, perché quello che poi ci interessa è che non balli più il pezzo, ovviamente. Ecco qua, non balla più. Ed è quello che ci interessa. Perfetto. Andiamo pure a chiudere. Mettiamo le viti senza il collarino. Queste. Non serve filettare perché ci hanno già pensato loro a darci tutto pronto qui. Non avvitate fino in fondo. Dovete prima controllare che tutto sia a filo correttamente, un guscio con l'altro, solo dopo stringerete le vostre viti. Boh, quante ne volevo mettere? Basta. Guardate perché vi dico di non stringere. Non dovete pensare che siccome avete le viti che vanno nei fori è già corretto così il montaggio. Guardate questo filo qui. Così va bene. Ma io posso montarlo anche così. Guardate il gradino che avete. Guardate questo di qua. Vedete? Dovete centrarlo bene. Solo una volta che avrete centrato tutto a filo lo fermate. Io vedo che questa posizione è corretta, va bene così. Mi fermo questo solo. Scusatemi, non vi stavo facendo vedere. Dicevo, una volta che è corretta di qua e di qua, mi stringo solo questa vite, così so che questa posizione mi si sposta, e vado dall'altra parte. E faccio la stessa cosa. Guardate qui cosa succede, guardate. Guardate l'attaccatura delle due parti. Così a filo, così c'è il gradino, non so se lo vedete, così a filo. Ed è così che io devo metterla, quindi stringo anche questa. Un po' d'attenzione non fa male. Bene, adesso posso stringere tutto. Questo non balla. Se vorrete potrete sfruttare poi la pellicola per proteggere la vernice. Adesso proviamo, visto che le abbiamo, proviamo il funzionamento
di queste. Spettacolo, ragazzi. Avete visto? Perfetto. Che bellezza. Che modello meraviglioso. Mamma mia, ragazzi, che modello. Che modello. Questo lo rimettiamo qui. Nel prossimo numero andremo a montare il giunto del braccio destro. Koji Kabuto. Le due ali del jet builder che saranno motorizzate. L'elica girerà grazie a un motorino contenuto qui, che sono quelli che vengono usati anche per gli spazzolini da denti, quelli vibranti. Questo è il pacco che ci hanno dato per testare le luci delle antenne e degli occhi, ma sarà quello definitivo che andrà messo dietro la schiena per alimentare il nostro Mazinga Z. Poi ci saranno altri impianti con le regolazioni di intensità dei fari, quelli davanti. Ci saranno due leve laterali in basso sulla destra dove potremo metterle più intense o meno intense. Bellissimo, ragazzi. Più i lampeggianti sopra, come si fa sulle gru o comunque su dei palazzi, magari per segnalare ad altri velivoli chiaramente nel buio che c'è questa cosa imponente che è in questo caso il centro ricerche fotoatomiche, la base del Mazinga Z. Bellissimo, meraviglioso. E qui abbiamo Koji Kabuto che poi verrà inserito dentro il jet builder. Ecco qui quanto è bello. Arriverà il grande Mazinga Z, come vi avevo già detto dagli inizi, perché non era ufficiale, adesso lo è, ma è ovvio che Hachette non si sarebbe mai fermata solo al Mazinga Z, sarebbe stato assurdo, impensabile, no? Visto il successo. Quindi è ovvio, ci sarà il grande Mazinga Z, poi vedrete che faranno anche il Goldrake, il Grandazer e il Gigerobot d'acciaio. Vedrete se non sarà così. E li dobbiamo fare tutti, se si può, ovviamente. Non è una priorità, ci mancherebbe, se si può. Un abbraccio a voi, un saluto a voi e un saluto a tutti i vostri cari più cari. Grazie sempre di seguirmi, mi raccomando. Non dimenticatevi, voi che siete lì che mi guardate ma poi non vi iscrivete. Ripeto, è importante che ne abbiate piacere, altrimenti non serve l'iscrizione. Se avete piacere iscrivetevi al canale, attivate la campanella e questo lo dico a tutti. Se volete darmi un'ulteriore mano d'aiuto, condividete nei gruppi dedicati i miei video, perché oltre ad aiutare voi possono aiutare altre persone, perché Michele Armonica non è un'istituzione, chi lo conosce? Se non mi aiutate voi qui non si cava un ragno dal buco. Ciao ragazzi, un abbraccio a tutti.